Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Pregate per lui, o San Giovanni Bosco, perché siamo fatti i degni delle promesse di Cristo O Dio che hai suscitato San Giovanni Bosco, tuo confessore, quale Padre e Maestro della gioventù Ed hai voluto che per opera sua, con l'aiuto della Vergine Maria, fiorissero nella Chiesa nuove famiglie religiose Concedi, te ne preghiamo, che infiammati dalla medesima carità sappiamo cercare le anime e servire a te solo Così sia In nome del Padre e del Figlio e del Spirito Santo, Amen